Sare anche in Arillo Andrea del Vecchio col tacco per Simone E' uno scambio rete! Cosa hanno fatto i fratelli del Vecchio? Segna Simone su assist di Andrea La battuta è questo calcio di punizione, lo seguiamo con la nuova ripresa! E' un gol bellissimo di Cuccaro, vieni ad esultare perché solo adesso può esultare Cuccaro La partita è quasi già decisa Perché comunque si è solo 1-0 ma battere Tafuri un'impresa Palla in rete, Ruopolo, Scavetto e palla in buca, 2-0 Castaldo dalla bandierina, palla corta di me, 1-2 Ancora Castaldo che va, Castaldo, spunto destro! Castaldo ripete quello che ha fatto contro i Wimbledon Aprete esterno, Santoro, colpisce me, poi va via! Grieco, che tenta adesso! Gigi Grieco, Gigi Grieco, è il pocio! Gioca, spallone a Genovese, si gira, spunta l'uomo, prova il tunnel, riesce col destro! Genovese, tunnel, palla in buca d'angolo Palla in rete, Cicciocomo! Da lì! Le mani Lauria, Varriane Prova lui, ancora in rete, ancora Varriane Gran giocatore La mette giù Ancora Castaldo con la vinta Vedi, Castaldo Castaldo Muttino, tunnel, Muttino, Guarino Un eurogoal del capocannoniere di questa Bronze League Cinque partite L'ultima, il Fulham Con sei partite, cinque punti Tanto! La palla è entrata! La palla è entrata! Acciaro! Mancino! El Pesel! Un colpo fantastico a battere Tafuri Proprio lui Varriane, palo clamoroso Caccavale Dritto! Sotto l'incrocio dei pali Spettacolo Nizza Comorete! Fantastica! C'è il passaggio Bello, verra? De Coutis All'incrocio Lucio È tornato Per scrivere Una nuova Favola E fantastica avventura Dopo un infortunio Durato Un'eternità Eccolo qua Lucio De Curtis C'era mancato Un'eternità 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 Un'eternità